Prima hard esagerata Bel passaggio subito Noi passiamo bassi Dai basso O vai su alto alto Prova ma io faccio basso E devi farla alta e arrivare fino a sotto la pianta Alto E' maio Ascolto io passo basso Basso non riesce a passare Basso sotto non riesce Non ti muovi più di lì Non ti muovi più di lì In teoria alto perché vai di là Ma lì è anche alto Così voglia prenderla in corsa Non puoi andare su britti? No vai di là dietro la pianta Giacomo